E su, ragazzi, non mi vedete niente di strano a me stasera, no, eh? San Piondalo! Lo scegli, Vicentino? Chi mi lo va? E tu, e tu, e tu me pare una cornacchia, invece. A cavallo, zaghetta, basta! E la secolo, che male! Fincassi, se trova il petroio! Mi arrivate qualcuno, per me? No, manco posto, è arrivato. No. Non facciamo divertire se vi è con voi a ballare un'era, sai? Guarda! Ma, signor! Guarda! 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 Bella grande! Sì. Quante luci! Non so, mi sembra che sta al Vaticano. Ti offro una bella pizza. I soldi ce l'hai? Ma che fanno! Tutte le pasta di vetano! È l'Ussangela! Signorina! Tutti gli americani fare i panni a Pantana! Questo lo ha visto al cinematografo! Ragazzi, fate lo inserisola! E per lo sudo! it E Grazie a tutti.